ma non fare quei filmati qua sulla scorpa dai poccodici fallo sulla ma cambiasi tu cancella il poccodiche quando tira la riga sei fregato te se tira la riga non la cambia più no era già lì ha già fatto le foto ha già fatto tutto no prova prova caccio fa di calza suo con questo zaino porca loca che bei posti è tranquillo